bruxismo è una condizione che è molto conosciuta sia fra i pazienti, fra i soggetti, che nell'ambito della salute pubblica e viene considerato come un'abitudine a digrignare o serrare i denti. In realtà è importante distinguere il bruxismo in due condizioni. Una prima condizione è il bruxismo che avviene durante il sonno. Il bruxismo che avviene durante il sonno è caratterizzato nella maggior parte dei casi da un digrignamento dei denti, cioè i denti strofinano fra di loro e è caratterizzato nella maggior parte dei casi dalla presenza di usure dentarie. Ovviamente il bruxismo del sonno è un bruxismo involontario, nel senso che il soggetto non è consapevole di effettuare questi movimenti. Il bruxismo da sveglio invece è un bruxismo più o meno volontario, perché in realtà il soggetto compie, seppur inconsapevolmente, dei gesti di serramento dentario o di digrignamento dentario che con la volontà possono essere dominati. Il bruxismo da sveglio è caratterizzato quindi da un sovraccarico muscolare e o articolare che può comportare come conseguenza l'insorgenza di alcune patologie a carico dell'apparato stomatognatico. Entrambi i bruxismi in realtà comportano un sovraccarico dei denti, un sovraccarico dei muscoli, un sovraccarico delle articolazioni. Lì dove il bruxismo non riconosce un quadro sintomatologico, viene considerata una condizione, viene considerata un'abitudine e potrebbe non essere trattato. Ma poiché ci sono dei rischi che il sovraccarico muscolare, articolare e o dentario possa portare all'insorgenza di una sintomatologia, è bene prevenire questa possibile insorgenza. Per prevenire questa possibile insorgenza è necessario, prima cosa, avere una diagnosi fatta da un odontoiatra, quindi non farsi una diagnosi da soli, casomai seguendo delle indicazioni che vengono da internet. Quindi fare una consulenza da parte di un odontoiatra, fare una diagnosi e portare avanti un programma che è differente a secondo se parliamo di bruxismo del sonno o se parliamo del bruxismo da sveglio. Perché il bruxismo del sonno, essendo un atto involontario e non controllabile, non può essere autocontrollato e quindi si possono applicare delle placche occlusali, i cosiddetti bite, per proteggere i denti da una eventuale usura. In ogni caso, anche se è presente solo il bruxismo del sonno, lì dove è presente una sintomatologia dolorosa a carico di muscoli e delle articolazioni, è importante portare avanti un protocollo che comporti una rieducazione comportamentale ed una fisioterapia per controllare la sintomatologia algica dei muscoli e delle articolazioni. Per quanto riguarda invece il bruxismo del giorno, cioè l'abitudine a effettuare delle parafunzioni, le parafunzioni sono delle funzioni non fisiologiche per l'apparato stomatognatico. Il primo passo è quello di rendere consapevoli i soggetti che effettuano le parafunzioni, che i soggetti sono spesso inconsapevoli. Il secondo passo è quello di rieducare il paziente, quindi fare in modo che loro individuino le parafunzioni e smettano di effettuarle. E ancora, se è presente dolore muscolare o articolare, si può suggerire un ciclo di fisioterapia che può essere fatto sia da fisioterapisti e alcuni esercizi possono essere fatti dal paziente stesso.